La Regione, attraverso la sua avvocatura, ha depositato in procura a Belluno un esposto sul blackout che ha tenuto al buio oltre 60.000 utenze, fra residenti e turisti, da Santo Stefano in poi. È solo una delle azioni che si stanno mettendo in campo per cercare di individuare responsabilità e per recuperare i danni subiti da mezza provincia. Non è stato il solo momento difficile di un inverno tanto anomalo, ne sono seguiti altri che hanno avuto l'apice negativo fra fine gennaio e inizio febbraio, ma quella è un'altra partita. Intanto arrivano i primi rimborsi in bolletta per chi ha vissuto il primo pesante blackout, un atto dovuto. Una goccia, veramente una gocciolina in un mare di rabbia che resta enorme. È veramente una piccola goccia e occorre veramente che sindaci ma anche deputati di qualsiasi colore politico continuino a pressare perché vi sia una ragionevole correttezza nei confronti di questi rimborsi che sono minimali, che sono quelli oggettivi per contratto, ma non dobbiamo fermarci a questo, dobbiamo riuscire ad avere qualcosa in più. Il parlamentare di 5 Stelle ha pressato i gestori dell'energia fin dall'inizio, chiedendo in prefettura ragioni e modalità di quanto accaduto e dei possibili interventi di ristoro e sistemazione del servizio, ma ad oggi le soddisfazioni restano poche. Abbiamo fatto delle richieste in maniera tale che fosse un intervento diretto in queste situazioni, perché sono situazioni anche di colpa oggettiva, ma Terna in questo momento ha voluto lavarsene le mani. Continueremo a pressare perché vi possa essere un intervento sul territorio, un miglioramento della situazione che ha delle responsabilità.